Lezione Palla Palla Essere Via Essere Via Essere Via Essere Via Città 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 Amico Ven Amico Ven Amico Ven A partire dal Ehfrah A partire dal Ehfrah A partire dal Ehfrah A partire dal Ehfrah Bene Got Bene Göt Bene Got Bene Got Ciao Hai Ciao Hai Ciao Hai Ciao Hai Qui Here Qui Here Qui Here Qui Here Thome Vodn Thome Vodn Thome Vodn Vodn Lecione Lecce Lezione Lecce Palla Polt Palla Polt Essere Via Essere Via Città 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 Amico Ven Amico Ven A partire dal Efra A partire dal Efra Bene Got Bene Got rån Vodn Città Vodn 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 Io, ja, nel, i, nel, i, nel, i, nel, i, nel, i, nel, i, introdurre, introdurre Permittere simpatico parco parco giocare spille scienza vedenskip scienza vedenskip grazie io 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 nel i nel i introdurre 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 infirre permettere le permettere le simpatico pen simpatico pen parco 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 Sì. Grazie. Ciachi. Grazie. Ciachi. A. Cil. A. Cil. A. Cil. A. Cil. Su. Op. Su. Op. Su. Op. Caldo. Warm. Caldo. Warm. Caldo. Warm. Caldo. Warm. caldo, warm, noi, viss, noi, viss, noi, viss, noi, viss, benvenuto, welcome, benvenuto, welcome, benvenuto, welcome, tu, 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 fratello, po, fratello, po, fratello, po, fratello, po, dai un'occhiata. controller, dai un'occhiata, controller, dai un'occhiata, controller, classe, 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 venire, come, venire, come, venire, come, venire, come, a, zil, a, C'è il su, op, su, op, caldo, varm, caldo, varm, noi, vis, noi, vis, benvenuto. Benvenuto, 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 tu, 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 fratello, bror, fratello, bror, dai un'occhiata, controller, dai un'occhiata, controller, klasse, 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 venite, komme, venite, komme, scusa, Onsculning, scusa, onsculning, scusa, onsculning, scusa, onsculning. Perra, chill, perra, chill, perra, chill. Avere, tro, avere, tro, avere, tro. Asculta, lütt, asculta, lütt, asculta, lütt, mezzo, miden, mezzo, miden, mezzo, miden, mattina, morn, mattina, morn, mattina, morn, mattina, morn. Madre, muo. Madre, muo. Madre, muo. Madre, muo. Perdere. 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 Tutti. El. Tutti. El. Tutti. El. Tutti. El. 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 Per Til Per Til Avere Ho Avere Ho Ascolta Lyt Ascolta Lyt Mezzo Mitten Mezzo Mitten Mattina Món Mattina Món Madre Mù Madre Mù Perdere Kuklibe Perdere Kuklibe E Tutti L Tutti L Me stessa Maisel Me stessa Maisel E O E O E O E O Nome Noun Nome Noun Nome Noun Nome Noun Nuovo Nuc Nuovo Nuc Nuovo Nuc Nuovo Nuc Imaginare Postel Imaginare Postel Imaginare Postel Imaginare Postel Maschina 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 Buco Buco Tull Buco Buco Tull Buco Tull Buco Tull Vestito Vestito Kjol Vestito Kjol Vestito Vestito Kjol Artista kunstner artista kunstner artista kunstner artista kunstner avanti segretto hemlighed Segreto Hemmlighed Segreto Hemmlighed Segreto Hemmlighed E O E O Nome Navn Nome Navn Nuovo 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 IMAGINARE Forstel IMAGINARE Forstel Macchina Maschine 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 Buco Hull Buco Hull Vestito Kjole Vestito Kjole Artista Kunstner Artista Kunstner Avanti Foran Avanti Foran Segreto Hemmlighed Segreto Hemmlighed Sottrarre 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 Traige fra Sottrarre Traige fra Impegato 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 Expecienz Grande Store Grande Store Grande Store Grande Store Friggere Friggere Sted Friggere Sted Friggere Sted Partire Fallen Partire Fallen Partire Fallen Partire Fallen Parite Weck Parite Weck Parite Weck Parite Weck Nessuno In Nessuno In Nessuno In Nessuno In Inventare Obfine Inventare Obfine Inventare Obfine Inventare Obfine popolare semplice enkel sottrarre trægge fra sottrarre trægge fra impiegato expedient impiegato expedient grande stor grande stor friggere sted friggere sted partire faller partire faller parete weg parete weg nessuno ing ing nessuno ing inventare open inventare open fine populare populære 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 semplice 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 ing casco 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 ilm casco ilm casco ilm sære slæb sære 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 vi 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 har port sære vi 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 sopra sopra opinione meaning opinione meaning essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo violento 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 che sia posto che sia posto che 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 sopra sopra opinione meaning opinion opinione meaning essere d'accordo e essere d'accordo e violento vuolso violento vuolso combattimento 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 il fuoco il fuoco il orgogli orgoglioso stolt orgoglioso stolt stolt cavallo st cavallo st cavallo st st biblioteca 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 Differenza, forskel, differenza, forskel, nulla, va' som helst, nulla, va' som helst, nulla, va' som helst, Volontario, frivili, stupefacente, fantastiske, stupefacente, fantastiske, stupefacente, fantastiske, Stupefacente, fantastiske, riga, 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 costruzione, Pükkning, costruzione, Pükkning, costruzione, Pükkning, fuoco, il, fuoco, il, Orgoglioso, stolt, orgoglioso, stolt, cavallo, hist, cavallo, hist, biblioteca, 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 Differenza, forskel, differenza, forskel, nulla, va' som helst, nulla, va' som helst, Volontario, frivili, volontario, frivili, stupefacente, fantastiske, stupefacente, fantastiske, Riga, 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 costruzione, Pükkning, costruzione, Pükkning, Sussurro, viske, sussurro, viske, sussurro, viske, ancora steli attività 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 Grafico Salutare Secchio Pen Secchio Pen Secchio Pen Secchio Pen Difficile Sai Difficile Sai Difficile Sai Passo Molte Passo Molte Passo Molte Passo Molte Rifiuto Spill Rifiuto Spill Rifiuto Spill Rifiuto Spill Sussurro Visque Sussurro Visque Ancora Stadig Stadig Aktività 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 Informazione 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 Grafico Diagram Grafico Diagram Salutare Son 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 Rask Secchio Span Secchio Span Difficile Sai Difficile Sai Passo Passo Måltid Passo Passo Måltid Rifiuto Spill Rifiuto Spill Fresco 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 Cura Omsorg Cura Omsorg Cura Omsorg Cura Omsorg Ambiente Miljø Ambiente Miljø Ambiente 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 Miljø Eccellente Fremraun Eccellente Fremraun Eccellente Fremraun Eccellente Fremraun Inquinare Fremraun Inquinare Fremraun Inquinare Fremraun Inquinare Fremraun Vincere Vine Vincere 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 Salute Sundhed Salute Sanhed Sanhed Slute Sanhed Principale principale ingegnere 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 ingegnir attore skuespiller attore skuespiller attore skuespiller attore skuespiller fresco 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 cura Omsorg Cura Omsorg Ambiente Miljø Ambiente Miljø Eccellente Fremraun Eccellente Fremraun Inquinare Faurene Inquinare Forurene Vincere Vinde Vincere Vinde Salute Sundhed Salute Sundhed Principale Vigtigste Principale Vigtigste Ingeniare Ingeniør Ingeniare Ingeniør Attore Skuespiller Attore Skuespiller Scienziato Videnskabsmand Scienziato Videnskabsmand Scienziato Videnskabsmand Scienziato Videnskabsmand Angelo Angelo Inge Angelo Inge Angelo Inge Inge Esempio Esempio Soldato Soldato Soldat Soldato Soldat Soldato Soldat Soldat Futuro Fremtil Futuro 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 Fremtil Natura Natur Natura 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 pianta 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 rispetto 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 selvaggio vil selvaggio vil selvaggio vil selvaggio vil rosa Roset Scienziato Videnskabsmand Scienziato Videnskabsmand Angelo Engel Angelo Engel Esempio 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 Soldato Soldat Soldato Soldat Futuro Fremtid Futuro Fremtid Natura Natur Natura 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 Pianta Plente Pianta Plente Rispetto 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 Selvaggio Vill Selvaggio Vill Rosa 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 Rose Ese Billetto Billet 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 Maletta Te siert Maletta Te siert Maletta Te siert Maletta Te siert Taglia Storrelse Taglia Storrelse Taglia Storrelse Taglia Storrelse Bottegajo Bucigsenereo Bottegajo Bucigsenereo Bottegajo Bottegajo Bucigsenereo Plastica Plastica Plast Plastica Plast Plastica Plast A riciclare Genbru A riciclare Genbru A riciclare Genbru A riciclare Genbru Qualche volta Somtider Qualche volta Somtider Somtider Generalmente Som regel Generalmente Som regel Generalmente Som regel Generalmente Som regel Passato Forbi Passato Forbi Passato Forbi Passato Forbi Uomo d'affari Forratningsmann Uomo d'affari Forratningsmann Uomo d'affari Forratningsmann Uomo d'affari Forratningsmann Billetto Billet Billetto Billet Malletta Te-sirt Malletta Te-sirt Taglia Størrelse Taglia Størrelse Bottegaio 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 Plastica Plast Plast Riciclare Riciclare Genbru Riciclare Genbru Qualche volta Sommetider Qualche volta Sommetider Generalmente Som regel Generalmente Som regel Passato Forbi Passato Forbi Uomo d'affari Forratningsmann Uomo d'affari Forratningsmann Direttore Direktør Direktore Direktør Direktore Direktør Direktore Direktør Programmatore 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 Presidente Centro commerciale Centro commerciale Click Ciotola Scel Ciotola Scel Ciotola Scel Ciotola Scel Ridere Green Ridere Green Ridere Green Signore Ho è Signore Ho è Signore Ho è Signore Ho è Sip Sapone Sip Sapone Sip Sapone Sip Direttore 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 Programmatore Programmure Programmatore Programmure Avvocato Jurist Avvocato Jurist Presidente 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 Regionale Technica lear Centro commerciale Centro commerciale Incbox Centro commerciale Scenzo Eat Increment Le dite Ciotola Clev Data green ridere green signore ho ea signore ho ea sapone ship sapone ship torta che torta che torta che torta che gettare che st gettare che st gettare che st gettare che st piangere Scricch, piangere, scricch, piangere, scricch, rumore, stoi, rumore, stoi, rumore, stoi, rumore, stoi. Dio. Cool. Dio. Cool. Dio. Cool. Diligente. Fliti. Diligente. Fliti. Diligente. Fliti. Fliti. Tempo meteorologico. Ver. Tempo meteorologico. Ver. Tempo meteorologico. Ver. Tempo meteorologico. Ver. Animale. Dio. Animale. Dio. Animale. Dyr. Nuvoloso. Overskyet. Nuvoloso. Overskyet. Nuvoloso. Overskyet. Nebbia. Te. Nebbia. Te. Nebbia. Te. Nebbia. Te. Torta. Che. Torta. Che. Gettare. Kest. Gettare. Kest. Piangere. Scriech. Piangere. Scriech. Rumore. Stoi. Rumore. Stoi. Dio. Cool. Dio. Cool. Diligente. Fliti. Diligente. Fliti. Tempo meteorologico. Vier. Tempo meteorologico. Vier. Animale. Dyr. Animale. Dyr. Animale. Dyr. Nuvoloso. Overskyet. Nuvoloso. Overskyet. Nuvoloso. Overskyet. Vier. Nebbia. Tee. Ventoso. Pleasen. Ventoso. Pleasen. Ventoso. Pleasen. Banana. Pennein. Banana. Pennein. Banana. Pennein. coraggioso. Muli. Coraggioso. Muli. Coraggioso. Muli. Intelligente. Dürfty. Intelligente Affortunato Asciutto Asciutto Nebbioso Nebbioso Nervoso Snidig Neboso Snidig Neboso Snidig Neboso Snidig Soleggiato Soleri Soleggiato Soleri Viaggio Viaggio Reise Ventoso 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 Blesene Banana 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 Banan Asciutto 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 Viaggio Asciutto Presto Presto Snidig Temperature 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 Credere, troppo. Calendario, calena. Calendario, calena. Calendario, calena. Calendario. Calendari Cyclus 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 Onesto Erli Onesto Erli Onesto Erli Onesto Erli La minestra Sub La minestra Sub La minestra Sub La minestra Sub Cameriere Ceno Cameriere Ceno Cameriere Ceno Cameriere Ceno Presto Purti Presto Purti Pupazzo Pupazzo di neve Sneeman Pupazzo di neve Sneeman Temperatura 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 Diventare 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 Credere Troppo Credere Troppo Calendario Calenda Calendario Calendario Calenda Ciclo Cyclus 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 Onesto Erli Onesto Erli La minestra Sub La minestra Sub Cameriere Ceno Cameriere Ceno Classico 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 Luce del sole Solskin Luce del sole Solskin Luce del sole Solskin Fortuna Corridore Corridore Favola Bello Dejli Nato Föt Nato Föt Nato Nato Föt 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 Skynde sig. Abbe. Bi. Abbe. Bi. Abbe. Bi. Abbe. Bi. Masker. Han. Masker. Han. Masker. Han. Maschio. Han. Recogliere. Insaml. Recogliere. Insaml. Recogliere. Insaml. Uovo. Ech. Uovo. Ech. Uovo. Ech. Uovo. Ech. Alimentazione. Furo. Alimentazione. Furo. Alimentazione. Furo. Alimentazione. Furo. Insetto. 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 Capitale. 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 Capitale Quartiere District Tenere Holde Denere Holde Fritta Skynde seg Fritta Skynde seg Abbe Bi Abbe Bi Maschio Han Maschio Han Raccogliere Insamle Raccogliere Insamle Uovo Ech Uovo Ech Alimentazione Fudo Alimentazione Fudo Insetto Insect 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 Capitale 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 Quartiere District Quartiere District Bruciare Bruciare Breine Bruciare Breine Bruciare Breine Bruciare Breine Dipingere Mailing. Dipingere. Mailing. Dipingere. Mailing. Dipingere. Mailing. obiettivo obiettivo chiesa ricorda luminosa buio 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 murk sciare stopo ski dimenticare claim dimenticare claim dimenticare claim regina toning regina toning regina toning regina toning dipingere mailing dipingere mailing obiettivo mol obiettivo mol chiesa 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 ricorda husk ricorda husk luminosa luce luminosa luce buio murk murk buio murk sciare stopo ski sciare stopo ski dimenticare claim dimenticare claim regina toning regina toning capo luce luce capo luce capo luce capo luce rettangolo ruiko rettangolo r empresas rettangolo Rettangolo, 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 tomba, grau, tomba, grau, tomba, grau, tacchino, calcun, tacchino, calcun. Tacchino, calcun, tacchino, calcun, un altro, in en, un altro, in en, mais, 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 mais. Mais, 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 mais. Bloccare, bloc, bloccare, bloc. Bloccare, bloc. Posare, leg. Postare, leg. Postare, leg. Postare, leg. Costruire. Bloc. Costruire. Bloc. Costruire. Costruire. Bloc. Cartrigo. Observa. Rettangolo. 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 Tomm Need. Bec. grau tomba grau tacchino calcun tacchino calcun un altro inan un altro inan mais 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 miele honning miele honning bloccare bloc bloccare bloc posare leg posare leg costruire buche costruire buche marrone brun marrone brun marrone brun marrone brun chiaro clà chiaro clà chiaro clà chiaro clà net famoso berömt famoso berömt famoso berömt famoso berömt sinistra ventre sinistra ventre sinistra ventre sinistra ventre dritto lì dritto lì dritto lì dritto lì ufficio kontur ufficio kontur ufficio kontur ufficio kontur inviare stolpe inviare in viare stolt inviare stolpe durante il l'oebl è durante il l'oebl è durante il l'oebl è il l'oebl è lontano, vec, lontano, vec, lontano, vec, lontano, vec, marrone, brun, marrone, brun, chiaro, clà, chiaro, notte, net, notte, net, famoso, berømt, famoso, berømt, sinistra, venstre, dritto, lige, ufficio, contor, ufficio, contor, inviare, stolpe, inviare, stolpe, durante, i løbet af, durante, i løbet af, lontano, vec, lontano, vec, Nelle vicinanze, inneren, nelle vicinanze, inneren, nelle vicinanze, inneren, il giro, buon, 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 suggerire, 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 Mentre Impressionare Impressionare Cartolina Postcourt Serovia Jan Pain Ferrovia Jan Pain Ferrovia Jan Pain Ferrovia Jan Pain Mostrare Erbis Mostrare Erbis Mostrare Erbis Mostrare Erbis Davanti Fallen Davanti Foran Davanti Foran Davanti Foran Sentire Sentire Föle Sentire Föle Sentire Föle Nelle vicinanze Inerven Nelle vicinanze Inerven Il giro Il giro Il giro Suggerire Enciudo Suggerire Enciudo Mentre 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 Impressionare Imponire Impressionare Imponire Cartolina Cartolina Postcord Cartolina Postcord Ferrovia Jan Pain Ferrovia Jan Pain Mostrare Erbis Mostrare Erbis Davanti Foran Sentire Davanti Sentire Föle Sentire Föle Già Allerede Già Allerede Già Allerede Già Allerede Passaggio Peso Passaggio Peso Passaggio Peso Passaggio Peso Esame Exem Esame Exem Esame Exem Esame Exem Povero Ferti Povero Ferti Povero Ferti Povero Ferti Presto Cidli Presto Cidli Presto Cidli Presto Tidli Itinerario Ut Itinerario Ut Itinerario Ut Itinerario Ut Perke Perke For Perke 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 Asia Eschen Asia Asian Asia Asian Asia Asian Scoprire Opte Scoprire Opte Scoprire Opte Scoprire Opte Cuore Yard Cuore Yard Cuore Yard Cuore Yard Già Allered Già Allered Passaggio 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 Esame Exame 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 Povero Fertig Povero Fertig Presto Cidli Presto Cidli Itinerario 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 Op de cuore yad, cuore yad, isola, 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 indiano. Indiano Historico Historico Post Veloce Purti Veloce Purti Veloce Purti Veloce Purti Genere Venli Raggiungere No Raggiungere No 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 Electronico Electro Electronico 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 Electronis Collegare Opret forbindelse Collegare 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 Opret forbindelse Isola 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 Post Post Purti Purti Attraverso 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 Attività Attività commerciale Forretning Cucinare Lavermad Cucinare Lavermad Cucinare Lavermad Cucinare Lavermad Beren Trici Beren Trici Beren Trici Trici Pagare Picel Pagare Picel Pagare Picel Pagare Pagare Modificare Leo Modificare Leo Modificare Modificare Leo Cane Hun Cane Hun Cane Hun Cane Hun Fallire Swecht Fallire Swecht Fallire Swecht Fallire Swecht Bisogno Profe Bisogno Profe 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 To have Profe Profe ordine Pestile Ordine Pestile Ordine Pestile Ordine Pestile Attraverso Igen Attraverso Igen Attività commerciale Forretning Attività commerciale Forretning Cucinare Lavre mad Cucinare Lavre mad Bere Drikke Bere Drikke Pagare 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 Modificare Leo Modificare Leo Cane Hun Cane Hun Fallire Svet Fallire Svet Bisogno Profo Bisogno Profo Ordine Pestelle Ordine Pestelle Pagare Negaccio Negaccio Boutique Negaccio Boutique Negaccio Boutique Negaccio Spatio Pless Pless Spazio Pless Spazio Pless Spazio Giallo Cool Giallo Cool Giallo Cool Giallo Cool Lento Langsom Lento Langsom Langsom Lento Langsom Lento Langsom Aereo Efly Aereo Efly Aereo Efly Straniero Udenländsk Udenländsk Straniero Udenländsk Udenländsk Straniero Udenländsk Guillo Lilje Guillo Lili Guillo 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 Lili Mercato Mag Mercato Mag Mercato Mag Mercato Mag Ricco RICCO NEGOZIO BOTIQUE SPAZIO PLES SPAZIO PLES FORTE STERK FORTE STERK GIALLO GUL GIALLO GUL LENTO LENGSOM LENTO LENGSOM AEREO EFLU AEREO EFLU STRANIERO UDNLENSK STRANIERO UDNLENSK GUILIO LILE MERCATO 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 MAG RICCO RIC RIC WINDER WINDERE SELIE WINDERE SELIE WINDERE SELIE WINDERE SELIE MAESTROS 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 MAESTRO MAESTROS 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 when to be proprietario aah proprietario aah proprietario aah proprietario aah caccia caccia catturare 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 ritorno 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 proprietario aah proprietario aah catturare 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 Studia. Onosyelse. Studia. Onosyelse. Supervivenza. Overlevelse. Supervivenza. Overlevelse. Coda. Heel. Coda. Heel. Coda. Heel. Coda. Heel. Insieme. Sa. Insieme. Sa. Insieme. Sa. Insieme. Sa. Perdere. Table. Perdere. Table. Perdere. Table. Perdere. Table. Sicuro. Sega. Sicuro. Sega. Sicuro. Sega. Costoso. Dürt. Costoso. Dürt. Costoso. Dürt. Costoso. Dürt. Costoso. help, comunicare, comunichia, mossa, devesa, mossa, devesa, mossa, bevesa, mossa, bevesa, domanda, spasmol, domanda, spasmol, debole, svei, debole, svei, debole, svei, debole, svei, coda, hail, insieme, sap, insieme, sap, perdere, table, perdere, table, sicuro, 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 costoso, dyrt, costoso, dyrt, metà, held, metà, held, comunicare, comunichia, comunicare, comunichia, mossa, devesa, mossa, bevesa, domanda, spasmol, domanda, spasmol, debole, svei, debole, svei, a buon mercato, billi, A buon mercato, billi, a buon mercato, billi, a buon mercato, billi, salvare, chem, salvare, chem, salvare chem salvare chem freddo cort freddo cort freddo cort freddo cort stasera jaften stasera jaften stasera jaften stasera jaften cielo him cielo him cielo him cielo him i soldi ping i soldi ping i soldi ping i soldi ping sembrare sunis sembrare sunis sembrare sunis sembrare sunis ragazzo barn ragazzo barn ragazzo barn ragazzo barn giro tua giro tua giro tua giro tur fa suden fa suden fa suden suden a buon a buon mercato pili a buon mercato pili salvare chem salvare chem freddo cort freddo cort stasera stasera jaften stasera jaften cielo him cielo him i soldi ping i soldi ping sembrare Synes Sembrare Synes Ragazzo Barn Ragazzo Barn Giro Tour Giro Tour Fa Siden Fa Siden Gamba Pin Gamba Pin Gamba Pin Gamba Pin Impostato Sit Impostato Sit Impostato Sit Mettere Siden Mettere Siden Mettere Siden Mettere Siden Appena Lì Appena Lì Appena Lì Appena Lì Spingere Scob Spingere Scob Spingere Scob Spingere Scob Telescopio Telescop Telescopio Telescop Telescopio Giù Ned Giù Ned Giù Ned Giù Ned Giocattolo Legetoj Giocattolo Legetoj Giocattolo Legetoj Giocattolo Legetoj Terra Jorn Terra Jorn Terra Jorn Terra Jorn Blu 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 Gamba Pin Gamba Pin Impostato Sit Impostato Sit Mettere Sire Mettere Sire Appena Lì Appena Lì Spingere Scob Spingere Spingere Scobbe Telescopio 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 Giù Ned Giù Ned Giocattolo Laetoi Giocattolo Laetoi Terra Jorn Terra Jorn Blu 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 Galleggiante Flue Galleggiante Flue Galleggiante Flue Galleggiante Flue Al di fuori Unfo Al di fuori Unfo Al di fuori Al di fuori Unfo Space Shuttle Ormskeep Space Shuttle Ormskeep Space Shuttle Ormskeep Space Shuttle Ormskeep Strano Meakli Strano Meakli Strano Meakli Strano Meakli Art Morbido More Morbido Say Morbido Plue Morbido Plue Plue Sky Danner Sked Danner Sked Danner Sked Danner Sked Sito Web Internetside Sito Web Internetside Sito Web Internetside Sito Web Internetside Percento Procent Percento Procent Percento Procent Percento Procent Lute Luce Lute Luce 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 Galleggiante Flyde Galleggiante Flyde Aldi fuori Udenfor Aldi fuori Udenfor Space Shuttle Omskip Space Shuttle Omskip Strano Merkli Strano Merkli Morbido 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 Blød Mube Sky Mube Sky Daner Sked Daner Sked Sito web Internetsid Sito web Internetsid Percento Procent Percento Procent Lute Lys Lute Lys Bianca Hvid Bianca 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 Saltare Hop Saltare Hop Saltare Hop Saltare Hop Proprio Ein Proprio Ein Proprio Proprio Ein Speciale Seali Speciale Seali Speciale Seali Speciale Seali Aquilone Cliente Aquilone Cliente Aquilone Cliente Hanke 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 Os Hanke Os Hanke Os Altro Hanke Altro Hanke Hanke Altro Hanke Hanke Circo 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 Cartone Animato Circo Cartone Animato Circo Circo Cartone Animato Circo Circo Cartone Animato Circo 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 Nascondere Schiul Nascondere Schiul Nascondere Schiul Nascondere Schiul Bianca Vid Bianca Vid Saltare Hop Saltare Hop Proprio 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 Ein Speciale Serli Speciale Serli Aquilone Klinte Aquilone Klinte Hanke Os Hanke Os Altro Andet Altro Andet Circo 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 Cartone Cartone Animato Cine Serie Cartone Animato Cine Serie Nascondere Schiul Nascondere Schiul Roce Roche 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 Clib Roche Clib Roche Clib forbici, sax, forbici, sax, forbici, sax, forbici, sax, cercare, sui, cercare, sui, cercare, sui, elemosinare, cic, elemosinare, cic, elemosinare, cic, elemosinare, cic, significare, sui, significare, sui, significare, sui, passaporto, pes, passaporto, pes, passaporto, pes, passaporto, pes, solitario, insom, solitario, insom, insom, solitario, insom, solitario, insom, febbre, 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 Feber Medicina Medicina Tavola Bestyrelse Tavola Bestyrelse Tavola Bestyrelse Tavola Bestyrelse Roccia Clib Roccia Clib Forbici Sax Forbici Sax Cercare Sui Cercare Sui Elemosinare Cic Elemosinare Cic Significare Besty Significare Besty Passaporto Pess Passaporto Pess Solitario Solitario Ensom Solitario Ensom Febbre Feber Febbre Feber Medicina Medicin Medicina Medicin Tavola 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 Bestyrelse Tavola Tavola Bestyrelse Schi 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 A cadere Schi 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 Poesia Tikt poesia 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 divertente show divertente show divertente show divertente show preferito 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 personaggio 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 Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Marcatore Marcatore Portafortuna Mascod Portafortuna Mascod Portafortuna Mascod Rallegrare. Opmundra. Rallegrare. Opmundra. Rallegrare. Opmundra. Opmundra. Kikola. Luebene. Kikola. Luebene. Accadere. Ski. Accadere. Ski. Poesia. Dict. Poesia. Dict. Divertente. Show. Divertente. Show. Preferito. Favorit. Preferito. Favorit. Personaggio. Charakter. Personaggio. Charakter. Taglio di capelli. Clipning. Taglio di capelli. Clipning. Marcatore. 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 Porta fortuna. Mascot. Porta fortuna. Mascot. Rallegrare. Opmundra. Rallegrare. Opmundre Evento Begivenhed Evento Begivenhed Evento Begivenhed Evento Begivenhed Squatere Roste Squatere Roste Squatere Reste Squattere Reste Molle Kone Molle Kone Molle Kone Molle Kone Lunger Henad Lunger Henad Lunger Henad Lunger Henad Importante Vigtig Importante Vigtig Importante Vigtig Importante Vigtig Senza Uden Senza Un Senza Un Senza Un Obbedire Lunger Obbedire Lunger Obbedire Obbedire Lunger Rapporto Rapport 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 Rapporto Rapport Rapporto Rapport Sikuretza Sikkerhed Sikuretza Sikkerhed Sikuretza Sikkerhed Sikuretza Sikkerhed Elettrico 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 夫 Evento Begivenhed Neto Begivenhed Scuottere Reste Scuottere Reste Muglie Kone Muglie Kone Lungo Henad Lungo Henad Importante Vigtig Importante Vigtig Senza Uden Senza Uden Obedire Adel Obedire Adel Rapporto Rapport Rapporto Rapport Sikuretza Sikkerhed Sikuretza Sikkerhed Elektrico Elektrisk Elektrico Elektrisk Angolo Hjørne Angolo Hjørne Angolo Angolo Hjørne Astuce Se Astuce Se Astuce Se Astuce Se Fatto Factum Fatto Factum Fatto Factum Fatto Factum Assunnato Assonnato strada. Vai. Trafico. Autista. Chauffeur. Autista. Chauffeur. Veicolo. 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 Far cadere. Trope. Far cadere. Trope. Angolo. Angolo. Iorn. Astuccio. Se. Astuccio. Se. Fatto. Factum. Fatto. Factum. Assonnato. Søvni. Assonnato. Søvni. Strada. Vej. Strada. Vej. Trafic. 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 Autista. Chauffeur. Autista. Chauffeur. Veicolo. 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 Curte. Pochi. Fo. Pochi. Fo. Fo. Far cadere. Trope. Far cadere. Trope. Fumo. Trope. Fumo. Trope. Fumo. Trope. Fumo. Trope. Conservare. Ho. Conservare. Ho. Conservare. Ho. Conservare. Ho. Totale. Hi. Totale. Hi. Totale. Hi. Totale. C'è il piano. Foot. Piano. Foot. Piano. Foot. Vero? Ecte. Vero? Ecte. Vero? Ecte. Vero? Ecte. Dentista. Tendii. Dentista. Tendii. Dentista. Dentista. Tendii. Albero. Trei. Albero. Trei. Albero. Albero. Tre. Tre. Manifesto. Placate. Manifesto. Placate. Manifesto. Placate. Importa. Importa. Stoff. Importa. Stoff. Importa. Stoff. Stoff. Consigliare. Orgiu. Consigliare. Consigliare. Orgiu. Consigliare. Orgiu. Fumo. Toi. Fumo. Toi. Conservare. Hol. Conservare. Hol. Totale. Totale. He. Pieno. Food. Pieno. Food. Vero. Ect. Vero. Ect. Dentista. Tendii. Dentista. Tendii. Albero. Tre. Albero. Tre. Manifesto. Placate. Manifesto. Placate. Importa. Stoff. Importa. Stoff. Consigliare. Consigliare. Orgiu. Consigliare. Orgiu. Consigliare.